Appartiene ad un 25enne residente in provincia di Ancona, questa Fiat Panda di colore rosso, sequestrata questa mattina dalla polizia locale in un parcheggio a pagamento in via Roma, a Fano. Il giovane l'ha lasciata lì ormai da qualche settimana, incurante delle strisce blu e delle multe che puntualmente si sono accumulate in tutto questo periodo. La Panda non è passata inosservata, in tanti nei giorni scorsi l'avevano segnalata anche alla nostra redazione, soprattutto incuriositi dai verbali che stava collezionando sul parabrezza giorno dopo giorno. In tutto due, di 41 euro ciascuno, e tutti elevati dagli accertatori della sosta in servizio nei parcheggi cittadini. La svolta questa mattina, quando nel corso della rassegna stampa delle 7.30 è stata mostrata la foto e l'audio dell'ennesimo segnalatore. La Panda rossa, nonostante i miei avvisi, è ancora lì. Ho fermato una vigilessa e gli ho detto del problema di quest'auto, che è parcheggiata qui da più di due settimane e fa accumuli di multe e non si prende un provvedimento. Va bene, sarà lì anni. Poche ore più tardi e due agenti della polizia locale, coordinati dal comandante Narita Montagna, si sono recati nel parcheggio di via Roma per avviare gli accertamenti che hanno portato poi al sequestro del veicolo. L'incauto automobilista ora, per riaverlo indietro, dovrà pagare una sanzione di 849 euro se effettuerà il pagamento entro 60 giorni, 594 euro invece se deciderà di pagare entro i classici 5 giorni, ma soprattutto dovrà spiegare alla polizia il perché del suo comportamento.